e partii, abbandonando alla solitudine di 100 anni il mio villaggio. Appresi a dire in altri idiomi, a enunciare con abilità e mente educata al sapere superfluo e a coprire di polvere le umili radici per stolto imbarazzo. Appresi ad abituarmi all'indispensabilità del superfluo, quando non ero stato avvezzo nemmeno all'essenziale. 100 anni dopo, tornai. Io, che credevo di rinverdire le gesta di Alessandro e frantumare le armate di Dario a Guagamela, ritornai cincinnato tra le pietre antiche di casa, umilmente, in silenzio, come conviene a chi ritrova se stesso. Ritrovai i più vecchi volti che avevo lasciato già vecchi da giovani, bianchi di età come quelli dei senatori di Roma, esposti all'offesa di Brenno. E accanto a questi volti, altri ne scorsi, altri, sconosciuti, d'altro colore, di profilo diverso e di diverso accento. E mi sommerse il vociare, mi sommersero sguardi indagatori del paese antico, più nessuna traccia. Tutto profanato. «Hanno fatto della mia casa una spelonca di ladri», aveva gridato il Galileo 2000 anni prima. Il villaggio ora si chiamava Città, pomposamente, ma era come un fiore vizzo, senza più tracce di quella linfa che era la sua autenticità suprema. Tutto era stato sommerso dall'incalzare del nuovo. Un'invasione di povertà diversa, fatta di plastica, di eleganza saccente, di vite corrotte, di voci corrotte. Udivo suoni di altre geografie in comunione di interessi a casa mia. Avevo lasciato il mio villaggio nel silenzio della sua solitudine, ma intatto nella sua serenità. Lo ritrovavo, guasto, privo dell'originalità che ne aveva fatto un'isola di nobile dignità. Chi ha retto le sorti della mia gente nel tempo non è colpevole per non aver fatto, ma lo è per aver disfatto, per aver confuso, per aver inquinato, per aver dilapidato il patrimonio di memorie e di consuetudini senza curare l'adattamento per osmosi al nuovo che invadeva il villaggio. Ora a casa mia si parla Yoruba, Armeno, Hausa, Uzbeko. Ora sono chiamato a coniugare la mia latitudine con altre, australi, tropicali, iperboree. Ma non è questo lo scempio. Come giusti, credo, in popoli che apparentemente avversi sono affratellati insieme e credo che una ricchezza l'apporto dell'altrui cultura. Nessuno, tuttavia, potrà mai convincermi del vantaggio di cancellare la mia. 100 anni fa era tutto intatto, ora è tutto corroso. Non ho più radici, perché le hanno recise quelli che hanno imposto con la loro presenza anche la loro regola. I nuovi proci che hanno invaso il mio spazio e ne hanno fatto rovine e razzia. Altrove si cova il destino del mio popolo, io guardo senza fiato. Non verrà l'ora del riscatto. Non ci sarà un tempo per abbassare ponti levatoi sul passato, per recuperare un'antica identità. Ahimè, il tempo non si ripete per cicli perfetti. Quel passato, austero e dolce, sfuma inesorabilmente in una foschia onirica che si sfracella come un'onda incorporea contro uno scoglio per diventare polvere d'acqua e di ricordi.